Salmo 95 Venite, applaudiamo al Signore, acclamiamo alla roccia della nostra salvezza, accostiamoci a Lui per rendergli grazie, a Lui acclamiamo con canti di gioia, poiché grande Dio è il Signore, grande Re sopra tutti gli dèi, nella Sua mano sono gli abissi della terra, sono Sue, le vette dei monti, Suo è il mare, Egli l'ha fatto, le Sue mani hanno plasmato la terra, venite, prostrati adoriamo, in ginocchio davanti al Signore che ci ha creati, Egli è il nostro Dio, e noi il popolo del Suo pascolo, il gregge che Egli conduce, ascoltate oggi la Sua voce, Non indurite il cuore, come a Meriba, come nel giorno di massa nel deserto, dove mi tentarono i vostri padri, mi misero alla prova, pur avendo visto le mie opere, per quarant'anni mi disgustai di quella generazione, e dissi, sono un popolo dal cuore traviato, non conoscono le mie vie, Perciò ho giurato nel mio sdegno, non entreranno nel luogo del mio riposo.